Buongiorno a tutti. Per il nostro appuntamento trisettimanale con i poeti che hanno cantato il nostro lago e hanno partecipato al Festival Europa Inversi, leggo oggi la poesia del poeta italiano Guido Oldani. Il lago. Questo lago ha la forma di una fionda che costruivo io, scarso artigiano. L'elastico mi davo sulla mano. Il resegone è un monte che è un attrezzo e le vele tinteggiano l'inverno, tessute da quel renzo tramaglino la cui Lucia dà il nome ad una barca e cucinava il pesce nel risotto. Lo mangerei, ma oggi costa troppo.